Innanzitutto grazie dell'invito e buongiorno a tutte e a tutti. Sono anche io straniero e provo di fare il meglio in italiano. Non si preoccupi. Eh, In effetti la strategia del gruppo è di diventare un leader della transizione alimentare per tutti. E abbiamo ascoltato stamattina tante cose sulla transizione energetica, la transizione digitale e per noi sono tutti e due dietro questa transizione alimentare per tutti, perché l'ambizione di portare un cibo di qualità, sempre di più grande qualità, eh, con un prezzo equo, accessibile al più grande numero di clienti, di consumatori italiani in Italia e nel mondo per il gruppo Carrefour. Dunque diventare questo leader della transizione alimentare per tutti significa che dobbiamo lavorare di maniera diversa lungo tutta la filiera alimentare, dagli produttori, agricoltori, allevatori, al cliente, e noi della distribuzione pensiamo di avere un ruolo grande da giocare perché siamo addirittura nel centro tra l'industria di marca, i clienti e i produttori. Nel piano strategico 2023-2026 che il gruppo ha dichiarato a novembre 2022, ci siamo detti tante ambizioni importanti per il settore della grande distribuzione, per esempio per citarne qualcuno. Il primo è di diventare, di raggiungere la neutralità climatica in 2040 per i negozi e 2030 per l'e-commerce. Dunque rispetto a qualche altro come ABB non è così vicino, però è molto importante per un settore che ha un impatto importante soprattutto per lo scopo 3, a causa di tutti i prodotti che vendiamo nei nostri negozi. Un altro obiettivo importante: siamo il primo grande distributore al mondo a aspettare dei nostri fornitori il top 100 per iniziare a prendere la stessa strategia per assicurare che l'aumento della temperatura non sarà di più di 1,5 gradi, e dicendo: se non siete in grado di farlo o non vi impegnate su quel tema, non sareste più i nostri fornitori a 2026. È la prima volta che un attore della GDO dice qualcosa così forte a tutti i suoi fornitori. Noi in Italia l'abbiamo messo in piedi anche, abbiamo un salone Carrefour ogni anno che facciamo a settembre, l'abbiamo fatto la settimana scorsa, l'ottava edizione del Salone Carrefour, dove proviamo di firmare con sempre più fornitori il nostro patto della transizione alimentare per assicurare che lavoriamo insieme per ridurre il nostro impatto ambientale comune. E la settimana scorsa abbiamo aggiunto alle 40 aziende che avevano firmato l'anno scorso 16 nuovi partneri, nuovi fornitori, 14 piccole e medie aziende italiane e 2 grandi, Danone e L'Oréal. Dunque faccio un punto a L'Oréal che è stato appena premiato. Sì. Per noi abbiamo tanti obiettivi e siamo realmente obiettivati su tutti questi temi da tanto tempo, il fatto di diventare società benefit qualche mese fa è un percorso lungo di più di 15 mesi, però da giugno siamo diventati società benefit.
è un bel riconoscimento, un bel orgoglioso per tutte le nostre squadre che fanno un lavoro per il bene comune e non sembra scontato per un attore della GDO e siamo i primi della GDO italiana a essere società benefit. Dice molto all'interno della nostra azienda e dice molto per i messaggi che vogliamo passare a tutti i nostri stakeholder, fornitori per iniziare, i nostri franchisee ovviamente, e lavoriamo piuttosto bene con le istituzioni perché secondo me solo la strada della collaborazione con tutti permetterà di portare molto avanti questi temi e questo approccio del CEO for Life. Grazie mille.